Il gioco a due più atteso di quest'anno a Forlì Beccirovic, Zizic e Riosi Altro assist di Beccirovic Due piccoli capolavori di Beccirovic Due canestri di Zizic Beccirovic, altro gioco a due che diventa due punti Passaggi battuti fantastici dal balleggio Lì bisogna uscire da doppiare forte Però è facile E' facile timbo qua se tutti con i buffi in testa E' un bel po' più difficile fare Beccirovic, Rassimetti Ancora Sani Beccirovic Che stavolta batte Santi Angeli Ma in angolo Andreaus No look di Beccirovic Che schiaccia a terra due punti da scrivere a Frassinetti Sani Beccirovic Quello che è sicuro Mentre rivediamo la palla di Beccirovic E' che non ci si annoierà Zizic aperto, prende, spara, segna Io penso che Zizic quest'anno Con Beccirovic si diverte parecchio Magico pallone di Beccirovic Per Rebot che tagliava dietro la schiena Sulla linea di fondo Ripeto Questa è la palla più bella di tutta la partita Per i tifosi di Forlì La domenica sarà divertente Venire a vedere giocare questa squadra Questa è stata straordinaria per tempismo Perché ha provato a dare un assist Dove un assist non si poteva dare